Era autunno. Le foglie cadevano e le nuvole si facevano più fitte. Miffy stava giocando fuori con la palla quando all'improvviso iniziò a piovere. Prima che i suoi vestiti si bagnassero, corse dentro casa. Se vuoi continuare a giocare fuori, Miffy, devi metterti l'impermeabile, disse la mamma. Miffy si mise l'impermeabile. Adesso poteva di nuovo tornare fuori a giocare. L'orsetta Barbara Bear bussò alla porta. Ha smesso di piovere, signora Bunny. Miffy può venire con me nel bosco a cercare delle belle foglie autunnali per farci delle decorazioni? Mi sembra proprio una bella cosa da fare, Barbara Bear. Ma sarebbe meglio che Miffy indossasse il suo impermeabile in caso dovesse piovere di nuovo. Fu molto divertente cercare le foglie con Barbara Bear. Trovarono alcune foglie gialle, altre rosse e altre ancora marroni. Con queste ci faremo delle bellissime decorazioni, disse Barbara Bear. Guarda, il sole è tornato a splendere e ora fa anche più caldo. Possiamo appendere i nostri impermeabili su questo ramo mentre cerchiamo altre foglie. Presto i loro cesti si riempirono di belle foglie. Dopo tutto questo lavoro non hai tanta sete? Domandò Barbara Bear. Andiamo a casa mia. Ho della limonata che potremo bere. Entrarono dentro la casetta di legno di Barbara Bear. Mentre stavano bevendo la limonata, Miffy guardò fuori dalla finestra e vide che aveva di nuovo cominciato a piovere. Oh, povere noi! I nostri impermeabili, disse Barbara Bear, sono rimasti là fuori appesi al ramo. Saranno completamente zuppi. E anche noi ci inzupperemo tutte se usciremo per andare a prenderli, disse Miffy. Non ti preoccupare, Miffy, disse Barbara Bear. Io ho un ombrello abbastanza grande per riparare entrambe. Sotto l'ombrello di Barbara Bear corsero all'albero dove avevano appeso i loro impermeabili. Erano bagnati e gocciolanti. Non posso indossare il mio impermeabile, disse Miffy. Come tornerò a casa, la mia mamma si arrabbierà se arriverò tutta bagnata. Verrò con te fino a casa, Miffy, disse Barbara Bear. Il mio ombrello ci farà rimanere asciutte. Le due amiche erano ancora asciutte quando arrivarono a casa di Miffy. Miffy era preoccupata pensando a cosa avrebbe detto la sua mamma vedendola arrivare a casa senza il suo impermeabile addosso. Quando mamma Bunny vide le due amiche sotto l'ombrello, fu felice che Miffy non si fosse bagnata con tutta quella pioggia. Miffy, dov'è il tuo impermeabile? Mi dispiace, ma il mio impermeabile è completamente zuppo, disse Miffy. L'ho lasciato appeso a un ramo. Va bene, Miffy, disse mamma Bunny. Potrai andare a recuperare il tuo impermeabile quando smetterà di piovere. Ti ringrazio, Barbara Bear, per aver protetto Miffy con il tuo ombrello. Entra e vieni a prendere un po' di tè. Dopo il tè pioveva ancora. Miffy e Barbara Bear guardarono tutte le belle foglie che avevano trovato. Cosa faremo con tutte le nostre foglie? Domandò Miffy. Siccome piove ancora, disse Barbara Bear, che ne dici di un cappello per la pioggia? Sì, disse Miffy, e poiché non ho il mio impermeabile, io farò una mantella per la pioggia. Presto Barbara Bear ebbe un favoloso cappello per la pioggia e Miffy una mantella colorata. Corsero fuori e con loro grande sorpresa si accorsero che aveva smesso di piovere. Dai, Miffy, ora che il sole splende di nuovo andiamo a recuperare i nostri impermeabili. Ok, disse Miffy, ma comunque portiamo anche l'ombrello, il nuovo cappello e la nuova mantella. Non si sa mai, potrebbe ricominciare a piovere. In una splendente giornata, il campanello della casa di Miffy suonò. Nonno e nonna Bunny erano venuti a fare una visita. Ciao, Miffy, disse nonna Bunny. Avevamo pensato di venire a farti visita e stare un po' con te a casa, ma visto che oggi è una giornata così calda, abbiamo deciso di portarti in spiaggia. Oh, che bello! Gridò Miffy. Mi piacerebbe molto vedere la spiaggia. Ma che bella idea, disse mamma Bunny. Io vi preparerò un buon pranzo, così potrete fare un bel picnic. E potrete raccontare a Miffy com'era la spiaggia quando voi eravate giovani. Papà Bunny disse: io vi porterò con la macchina fino alla spiaggia.
Così salirono tutti nella macchina di papà Bunny. Quando arrivarono, nonno Bunny disse: «Quando noi eravamo giovani, facevamo sempre dei castelli con la sabbia. Forse potremmo farne qualcuno anche oggi». «Sì», disse papà Bunny. «Anch'io mi ricordo dei castelli di sabbia. Potremmo farne alcuni tutti insieme». «Anch'io li ho fatti», disse nonna Bunny. «Mi ricordo che la sabbia doveva essere bagnata». Così Miffy prese il suo secchiello e andò vicino all'acqua. Riempì il secchiello di sabbia bagnata e lo portò dove tutti gli altri erano seduti. Miffy lo dovette fare parecchie volte, dato che serviva molta sabbia per fare un bel castello. Era meraviglioso. E proprio quando il castello fu terminato, arrivò Melanie, una cara amica di Miffy. «Ti andrebbe di giocare a palla con me, Miffy?» chiese Melanie. «Oh, certo», disse Miffy. «Non vi allontanate troppo», disse papà Bunny. «Potreste perdervi». «Non ci perderemo, papà», disse Miffy, «perché sappiamo che voi vi trovate proprio dov'è il castello di sabbia». Così Miffy e Melanie si misero a correre, calciando la palla lungo la spiaggia. Presto si ritrovarono molto lontane. A un certo punto l'acqua lentamente cominciò a salire sulla spiaggia. «Oh, poveri noi», disse nonna Bunny. «L'acqua si sta avvicinando sempre di più al nostro castello di sabbia. Sarà meglio spostarci subito un po' indietro». Ma non fece in tempo a dire ciò che presto l'acqua arrivò al castello e lo distrusse completamente. Miffy e Melanie erano stanche e cominciarono a tornare indietro. «Dove sono i tuoi, Miffy?» chiese Melanie. «Non riesco a vederli». «Non ti preoccupare, Melanie», disse Miffy. «Sono proprio vicino al nostro castello di sabbia». Miffy cercò e ricercò, ma non riusciva a vedere il castello di sabbia. Non poteva certo immaginare che le onde del mare lo avevano distrutto. Lei e Melanie camminarono e camminarono lungo la spiaggia. «Ma dov'è il castello?» disse Miffy. «Forse ci siamo allontanate davvero troppo, Melanie». «Miffy, Melanie, siamo qui!» «Il mare è arrivato fin qui e ha trascinato via il nostro castello di sabbia». «Meno male che le nostre case non sono fatte di sabbia», disse Miffy. E furono molto felici di essere di nuovo tutti insieme. Miffy stava andando a fare una visita alla zia Alice. Lungo la strada incontrò un prato pieno di fiori colorati e di farfalle che volavano di qua e di là. Ma guarda, cosa c'era sull'erba? Un bruco stava mangiando una foglia di uno di quei bellissimi fiori. «Perché stai mangiando quella foglia, piccolo bruco?» domandò Miffy. «Ti porterò a casa della zia Alice e lei ti mostrerà qualcosa di più adatto da mangiare». Prese con molta delicatezza il piccolo bruco e lo portò con sé a casa della zia Alice. Miffy trovò la zia Alice indaffarata nel giardinaggio. «Cos'hai lì con te?» domandò la zia Alice. «Ho qui un bruco birichino», disse Miffy. Si stava mangiando una foglia di un bellissimo fiore. La zia Alice si mise a ridere. «I bruchi devono mangiare le foglie, Miffy», disse la zia Alice. «È ciò di cui hanno bisogno per poter affrontare la grande metamorfosi». «Cos'è una metamorfosi?» domandò Miffy. «Lo vedrai», disse la zia Alice. «È una cosa così magica che farai fatica a crederci». A quel punto Miffy era molto emozionata. Si domandava cosa sarebbe mai potuta essere la grande metamorfosi. La zia Alice posò delicatamente il piccolo bruco vicino a delle foglie succulente.
Puoi venire ogni giorno a vedere il bruco, Miffy, e portargli ancora altre foglie, disse. Vedrai qualcosa di molto sorprendente. Miffy era davvero molto curiosa. Adorava le sorprese e non vedeva l'ora di andare a vedere il bruco. Ogni giorno Miffy andava a casa della zia Alice. Portava al bruco un po' di foglie, ma non notava niente di diverso. Devi avere pazienza, Miffy, le disse la zia Alice. La sorpresa arriverà. Nella visita successiva, Miffy era molto triste. Accipicchia, guarda, il bruco si è arrotolato del filo bianco tutto intorno. Quello si chiama bozzolo, disse la zia Alice. Il bruco lo fa da solo e si addormenta lì dentro. La prossima settimana vedrai la grande sorpresa. Miffy era così emozionata che la settimana successiva portò con sé la sua amica Eggy a vedere la grande metamorfosi. Loro guardarono, ma non successe nulla. Il bianco bozzolo era sempre lì. Ma all'improvviso qualcosa iniziò a muoversi. Si scosse e si agitò. E alla fine si ruppe. Le due conigliette si chinarono più vicino. I loro occhi erano spalancati per lo stupore. Fuori dal bozzolo ora c'era non un bruco, ma qualcos'altro. Che cos'era? Si trascinava fuori. Poi, che sorpresa! Aprì le ali. Era cambiato sul serio. Non è più un bruco, gridò Miffy. È una farfalla. Avevi ragione, zia Alice. È successo qualcosa di molto magico. Un piccolo bruco affamato si è trasformato in una meravigliosa farfalla. La farfalla sbatté le sue belle ali in segno di saluto e volò via. Una mattina la mamma di Miffy, nel preparare la colazione, si accorse che non aveva più carote. Sapeva che Miffy adorava le carote. Sono andata al mercato questa mattina, ma qualcuno aveva già comprato tutte le carote e non ne erano rimaste più. Io so chi ha delle carote nel suo orto. Poppy Pig. Poppy Pig ha un meraviglioso orto pieno di carote. Se vai a casa di Poppy Pig, sono certa che ti darà un po' delle sue fresche carote. Ma proprio in quel momento Poppy Pig si stava sedendo per fare colazione. Stava mangiando le ultime carote del suo orto. Queste carote sono così buone che non posso resistere. Ne devo piantare delle altre, disse Poppy Pig. Guardò su e vide Miffy venire verso di lei. Buongiorno, Miffy. Ciao, Poppy Pig, disse Miffy. Sono venuta perché volevo assaggiare qualcuna delle tue deliziose carote. Poppy Pig si dispiacque di aver mangiato tutte le carote che aveva. Oh, mi dispiace, disse. Non mi resta più neanche una carota oggi. Se pianto subito delle altre carote, saranno pronte per essere mangiate solo tra qualche settimana. Proprio in quel momento arrivò la zia Alice con 2 cesti pieni zeppi di carote. Ciao, Miffy. Ciao, Poppy Pig. Ho comprato tutte le carote del mercato questa mattina perché devo fare qualcosa di veramente speciale. E tutte e 2 siete invitate a una cena a base di carote. Potete portare qualche amico se volete, disse e si incamminò verso casa sua. Miffy e Poppy Pig non vedevano l'ora che arrivasse quel momento. Poi arrivarono anche Boris e Barbara Bear. Miffy e Poppy Pig dissero loro che la zia Alice stava preparando una cena a base di carote. Noi non amiamo proprio tanto le carote, disse Boris Bear. Ma dovete venire, disse Miffy. Mia zia Alice preparerà una cenetta deliziosa con le carote. Per tutto il pomeriggio la zia Alice fu impegnata in cucina.
Prima di sera, Boris Bear si stava gustando un succulento panino imbottito. Boris Bear, gridò Barbara Bear, cosa stai facendo? Lo sai che stasera siamo invitati a casa della zia Alice per una cena a base di carote ed è quasi ora di andare. Sì, ma io non amo le carote, disse Boris Bear. Neanche io, disse Barbara Bear, ma se avremo tanta fame forse ci piaceranno. Per cui lascia quel panino e andiamo. Quando furono vicino alla casa della zia Alice, sentirono un profumino delizioso. Che buon profumo, disse Barbara Bear. Non possono essere le carote, disse Boris Bear. Forse ha cucinato qualcos'altro. Quando furono tutti pronti per la cena, la zia Alice servì loro una zuppa di carote, del pane alle carote, una torta di carote e del succo di carote. Dai, provate qualcosa, disse la zia Alice. Boris e Barbara Bear apprezzarono ogni piatto della cena della zia Alice. Qui c'è una carota sorpresa per il dolce, disse la zia Alice. Urrà! Gridò Boris Bear. Che fantastica cena a base di carote! Tornando verso casa, Boris Bear disse a Barbara Bear: ho mangiato davvero molto bene. Pianterò un sacco di carote nel nostro orto. Miffy adorava i colori. Guardò fuori dalla sua finestra per vedere quali colori avrebbe notato. Vide che il cielo era azzurro e il prato era verde. Vide dei fiori rossi e dei fiori gialli nel suo giardino. Guardò le sue mani. Io sono bianca, disse, e indosso un vestito blu. È proprio una bella cosa che ci siano così tanti colori, pensò. Proprio in quel momento suonò il campanello. Era Melanie. Ciao, Melanie, disse Miffy. Ciao, Miffy, disse Melanie. Sto andando al parco giochi. Vuoi venire con me? Oh, certo, disse Miffy. Così le due conigliette uscirono insieme. Andando al parco giochi, passarono davanti alla casa di Poppy Pig. La casa di Poppy Pig era rossa con un tetto verde e c'erano dei bei fiori gialli nei vasi davanti alla finestra. C'era Poppy Pig che proprio allora arrivava dal suo giardino. Portava una carriola piena di fresche carote arancioni. Ciao, Poppy Pig, disse Miffy. Ciao, Miffy. Ciao, Melanie, disse Poppy Pig. Che bella casetta colorata hai, Poppy Pig, disse Melanie. Grazie, disse Poppy Pig. È così allegra. Sì, è molto carina, disse Miffy. Miffy e Melanie salutarono Poppy Pig e continuarono il loro cammino. Quando arrivarono al parco giochi, Miffy e Melanie andarono su un'altalena gialla. Scesero giù per uno scivolo azzurro e girarono su di una rossa giostra. Miffy disse a Melanie: guarda, ci sono così tanti diversi colori dappertutto. Oh sì, disse Melanie, è molto divertente. E poi tu sei bianca e io sono marrone. Anche noi due siamo di due diversi colori. Siamo di due diversi colori, ma siamo comunque della stessa razza, disse Miffy. Certo, confermò Melanie, siamo due conigliette, solo che una è bianca e una è marrone. Le due amiche risero quando videro ancora altri colori. Ci sono colori diversi ovunque guardi, disse Melanie. Videro un uccello verde e poi ne videro uno azzurro e tante farfalle colorate.
Intorno al parco giochi c'erano tanti fiori colorati. Mentre si stavano incamminando verso casa, le nuvole cominciarono ad addensarsi. Il cielo azzurro diventò grigio. «Oh, povere noi, ho paura che stia per piovere», disse Miffy. «Sarà meglio che ci sbrighiamo». Ma poi apparve un raggio di sole e le due amichette videro la massima espressione di ogni colore. «L'arcobaleno!» gridò Miffy. Entrambe pensarono: quanto è meraviglioso e colorato il mondo. Miffy, Miffy, corri e vai, con i tuoi amici ti divertirai. Snaffy, Granty, Boris